Vai Scintu! Facciamo un brindisi a questo 2009 che sta arrivando Che siamo ancora tutti qua, dai Con l'ambulio Con l'ambulio Che sia migliore di questo 2008 Però io non parlo per tutti, parlo per me Ah, per me per 2008 è stata una merda Ma perché? Perché è stata una merda? Spero che le trombate del 2009 siano almeno il doppio di quelle del 2009 Cioè due! Cioè speriamo di arrivare almeno a due o tre Tocca da 0.25 e a mezzo al primo Ah hai fatto una mezza trombata Quindi sei una mezza Cintu's prepa, parà meno due o tette insieme a me Motta, faccio il discorso C ragazzi, voi dati Un bel sorso Cine! A cosa? A luglio A magico Andiamo a far saltare Dave Puttana, Eva sei pronto Vabbè raga Eccolo lì Non basta